La mia storia tra le tue mani. Monologo di Teresa Averta. Mi ero allontanata dalla tua casa per offrire la mia vita sull'altare di mia madre, oh Dio. Poi però, col passare del tempo, ho avuto l'impressione di perdere anche la mia vita. Dalla finestra del mio cielo interiore ho visto che stavo annegando nelle mie stesse lacrime. Quelle lacrime che tu puntualmente fai diventare polvere di stelle. E quando mai si sono perse le mie lacrime? Se le hai mischiate col tuo sangue sulla croce. Oh, beata sofferenza di qua te, come sei bella, riflessa nei miei occhi, che sono lame di coltello. Tagliano la solitudine in piccoli pezzetti e ne fanno bocconi amari nell'andare dei miei giorni. Oh, beata solitudine che mi seduci col tuo meraviglioso silenzio che ho sposato da molto tempo e non l'ho mai tradito col più vile degli uomini. E non l'ho mai tradito col più grande dei santi. Dove sono finite le preziose ore in cui facevo da sentinella all'aurora? Dove sono i lievi rumori in cui percepivo i passi di colomba dell'amore? Tutto è silenzio e pace nella valle dei morti. Che non è il camposanto dei trapassati, ma il tragico deserto dei vivi. Dove nessuno ha potuto farmi prigioniera, perché incatenata alla vita e la mia libertà. C'era gente stasera nella tua casa, dove c'era tua madre. Ho lasciato la mia Maria per venire a tutti i costi dalla tua Maria. C'era tanta gente, ma nessuna folla nella mia anima che ti cercava insistentemente nel tabernacolo di un bambino che mi sorrideva e mi stava vicino. Nella cappella gremita vagavano i respiri e sotto gli ulivi dell'orto ascoltavo la voce del silenzio. C'è un tempo per tutto, è vero, e l'umanità è nel tempo, per la madre, per il padre, per i figli, per il mondo. Ma c'è un tempo anche per me, Signore. Forse l'ho perso, no. Mai, la vita non è mai tempo perso, anche quella che non decidi tu, anche quella che non vuoi e che vorresti gettare tra le spine. Se dovessi dire che non mi mancavi, sarei ben meschina e chiuderei la mia sincera bocca per non proferir mai più parole. Non avevo nulla da offrirti e nulla da domandarti, ma son venuta solo per guardarti. In quel silenzio orante, in quel silenzio elegante, in mezzo a quella folla riverente. Io timida e nascosta tra i petali di rosa, sentivo il tuo profumo arrivare al cuore, come un eco lontano che giunge alle mie spalle, ed ecco qualcuno che mi chiede di leggere la parola. Dio, mi chiami ed io non posso dirti sempre no. Mio sposo, ritorni
come fiamma ad ardere il mio cuore. E il tuo spirito guarisce la ferita che sanguina e brucia di dolore. Mia quercia che mi dai sollievo e frescura all'ombra delle tue ali. Rifugio nelle notti inquiete e frantumate. Mi son seduta all'ombra della tua misericordia, come umile uccellino caduto dal suo nido. So che la tua strada non è la mia, ma sai che io ti seguirò. So che i tuoi pensieri non sono i miei, ma so che mi indicherai la via. L'approdo sarà la luce e non il baratro del nulla. Volerò con la preghiera per arrivare al sicuro orizzonte. Sarò ancora nella tua casa, Dio, non potrai perdermi. E mi rifugierò nel tuo sguardo, che mi inchioderà ancora sulla tua croce. Lì dove accoglierò il gemito dello spirito, lì dove consegnerò finalmente la mia storia tra le tue mani. Lì dove non mi serviranno più le ali di un gabbiano, perché riposerò per sempre nella pace del tuo cuore.